Grazie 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 Ha lasciato un po' in banca adesso Vai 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 Dai L'ultimo Palloni Ci servono Palloni Palloni Ci servono Palloni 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 Andò, manca un portiere, un portiere dai Andò, fai solo il cross per loro La metti te, io faccio il lungo e io... La palla devi lasciare. La palla devi lasciare. Un attimo che metto la palla. Poi basta, non devo... Dalla a palla. Vai via. Dai bene, dai bene. Siamo... Dalla a palla, va bene. Dalla a palla, va bene. Dalla a palla. Dalla a palla. Andiamo, andiamo. Dai. Mattia, fai bene? Aspetta, aspetta. Vai Matti. Vai, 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 vieni, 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 vieni. Vai, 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 vai. Spingi, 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 spingi. Spingi, carini, spingi, carini. È tempo giusto questo, guarda. Adesso è partito quel primo. Aspettiamo il secondo cilessino, Antonio. Sì. Vai, attuale, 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 attuale. Le, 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 le. Buono, le. Buono, questo è tempo, dai. Buono, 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 dai. Sì, Zappa, allunga, allunga, allunga la cosa. Dai, dai, dai. Non tratteneremo, non tratteneremo. Sì, Roby. Spingi, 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 spingi forte. Così, così. Bravo. Così, ove lo vuoi. Vabbi, 4. Buono, come? Vabbi, 4? Oh, mio d'ordine. Guardia, va, vai, questi. Guardia, va, vai, questi. Guarda qua, va, vai. Guardate, lo vado, che va, va. Guarda, la stanza. Guarda la stanza. Grazie. Vai, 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 spingi, spingi, spingi. Vai, spingi, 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 spingi. Vai, spingi, spingi, spingi. Sì, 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 troppo presto, eh, Roddy, dai, dai fuori, dai, dai, sì, buona, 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 bravo. Roddy, fai bene, vai. Vieni, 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 vieni fuori, dai, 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 sì. Vieni, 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 vieni. Vieni, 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 v Aspettiamo a partire in mezzo, andiamo a cento all'ora Dai, sì Buono Buono, eh Qui bacca, qui bacca, cento all'ora Dai, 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 dai Scusa, bacca Guarda, stai bacca, stai bacca Quattro C'è una baccazza, eh Simon C'è qualcuno in più, fai in più, dai C'è un più, un in più Io fai Allora, qui, vai Oh, va Dai, più veloce sta a stare E andiamo, dai E andiamo E andiamo E andiamo E andiamo E andiamo E andiamo a fermarla, eh Andarla un po' più veloce E andiamo a fermarla con la suola E sta parlando Dai, sì, vai qui Sì Sì, sono troppo qua Aspetta un attimo Troppo vicino all'aria E appro un po' di più Il quadrato Mi fanno un po' più di forza Bill Grazie E andiamo